qui, sull'arida schiena del formidabile monte Sterminator Vesevo, la qual null'altro allegra arbor né fiore, tuoi cespi solitari intorno sparci, odorata ginestra, contenta dei deserti. A queste piagge venga colui che d'esaltar con lode il nostro stato ha in uso, e vegga, dipinte in queste rive, son dell'umana gente le magnifiche sorti e progressive. Nobil natura è quella che a sollevar s'ardisce gli occhi mortali incontra al comun fato, e che con franca lingua, nulla al ver detraendo, confessa il mal che ci fu dato in sorte, ed ordinata in pria l'umana compagnia, tutti fra sé confederati estima gli uomini, e tutti abbraccia con vero amor, porgendo valida e pronta ed aspettando aita negli alterni perigli e nelle angosce della guerra comune. Sovente in queste rive che, desolate, a bruno veste il flutto indurato e par che ondeggi, seggo la notte e sulla mesta landa, in purissimo azzurro, veggo dall'alto fiammeggiar le stelle, cui di lontan fa specchio il mare, e tutto di scintille in giro per lo vuoto seren brillare il mondo. E poi che gli occhi a quelle luci appunto, che a lor sembrano un punto e sono immense, in guisa che un punto a petto a lor son terra e mare, veracemente, a cui l'uomo non pur, ma questo globo ove l'uomo è nulla, sconosciuto è del tutto. E quando miro quegli ancor più senza alcun fin remoti, nodi quasi di stelle, che a noi paion qual nebbia al pensier mio, che sembri allora, o prole, dell'uomo. Torna al celeste raggio, dopo l'antica oblivion, l'estinta Pompei, come sepolto scheletro, e nell'orror della segreta notte, per gli vacui teatri, per li templi deformi e per le rotte case ove i parti il pipistrello asconde, come sinistra face che per voti palagi atra s'aggiri, corre il baglior della funerea lava, che di lontan per l'ombre rosseggia e i lochi intorno intorno tinge. E tu, lenta ginestra, che di selve odorate queste campagne dispogliate adorni, anche tu, presto, alla crudel possanza soccomberai del sotterraneo fuoco, e piegherai, sotto il fascio mortal, non renitente, il tuo capo innocente,